su, muovi le braccia, muovi le braccia, coordinazione, arresto, fermo lì, adesso e scendi, dai non fare la parata indietro, passo, andiamo, dai Paolo dai, muovi le braccia Paolo, muovi le braccia, bravo, così, fermo lì, arresto, qua, qua, esci fuori, esci fuori, arresto, apri e scendi Grazie a tutti